Easy go Merda, troppo tardi Cazzo, guarda Li usano finché non si rompono e poi li buttano via Non ti muovere! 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 perché perché l'hai uccisa non c'entrava niente niente con tutto questo quando quello ha ucciso quella Tracy poi sarebbe toccato a me ma avevo tanta paura l'ho implorato di smetterla ma niente così gli ho messo le mani al collo e ho stretto forte finché non si è più mosso sì l'ho ucciso ma l'ho fatto soltanto per difendermi volevo solo vivere volevo ritornare dal mio amore e dimenticare gli umani la puzza del loro sudore le loro volgarità ma tu tu l'hai portata via da me io la amo l'ho amato mio dio l'ho amato Grazie.